Anche in questa serata umida, orgogliosamente al vostro servizio e felici di dirvi buona fine e buon anno, buon 2022. Auguri, auguri, buon anno, buon 2022 a tutti i colleghi, buon anno, auguri, buon anno, buona fine e tanta salute e auguri di buon anno. Tanti auguri di buon anno, auguri di buon anno, auguri, auguri a tutti, auguri, buon anno, tanti auguri, tanti auguri, buon 2022 sarà sicuramente migliore di quello che è passato. Che dici? Come sarà il prossimo anno? Sicuramente splendido perché saremo vivi e lo potremo vivere al meglio. Auguri, buon anno. Grazie. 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 Grazie.